Pare strano, lo so, ma non c'è naufragio di cui non mi ricordi. Questo, per esempio, ebbe luogo intorno al 500 a.C., anno più, anno meno. Ho conservato ciò che restava del carico ai piedi della scogliera sommersa di Torre Santa Sabina, nello strato di sabbia più profondo. A mio modo, sono anch'io un collezionista. Vedi quei grandi vasi crateri, le brocche, le coppe e le tazze? Venivano usati per mescere e bere il vino. Erano beni di lusso che arrivavano dalle regioni di Atene e Sparta, da Corinto, dall'odierna costa turca e dalle colonie greche d'Italia meridionale. Tre secoli più tardi, un'altra tempesta e le stesse temibili scogliere misero fine al viaggio di un'imbarcazione il cui carico coprì quello del relitto più antico. Che spreco! I servizi da tavola, il vasellame da cucina e il vino pregiato giunti dal Mediterraneo orientale a Brindisi per essere reimbarcati verso altri porti dell'Adriatico insieme al vino e all'olio prodotti nel Salento. Ammirate le preziose coppe megaresi provenienti dall'Egeo. Che stile, che decorazioni. Mare, mare, non mi riconosci? Sono Tot, il saggio, dio fra gli egizi e noto ai greci come Hermes. Che rimanga memoria, mi hanno imbarcato in Egitto, da cui proviene anche il basalto verde che mi sostiene, assieme a terrene opere d'arte e di artigianato di lusso, per fare di tutti noi vile commercio. In un punto indefinito dalle parti di Porto Cesario, alla metà del IV secolo a.C., ho terminato il mio passaggio fra gli umani. A nulla più serviranno le mie formule magiche, a nulla la mia scrittura e la capacità di leggere la volta celeste. Sul fondo del mare, le stelle sono solo un luccichio lontanissimo. Un nome non l'ho mai avuto. Mi chiamano Core, fanciulla. Il marmo di cui sono fatta arriva dalle isole greche dell'Egeo, ma chissà dove mi hanno scolpita. Forse sono nata proprio qui, sulle rive del Mar Grande di Taranto. Forse ero solo destinata a essere una preghiera di marmo, simbolo della devozione di qualcun altro. Mi stringo nella mia tunica e nel mio mantello e ripenso al tuo braccio, mare, che mi hai custodita per secoli, con benevolenza.